... ... ... ... ... Le angeli amore, le amiglie del suo amore, del suo amore. Un popolo di uomini liberi, un popolo di uomini camminano. Un popolo di uomini liberi, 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 un popolo Amen. Vengono il tuo spirito. Vengono il tuo spirito e il tuo spirito. Grazie. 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 E' un vero che finisce i suoi insegnamenti. Ve lo cercano con tutto il cuore. Con tutto il cuore lo cerco non lasciarmi legare ai quali quali quali. Ma non posso dare il mio amore, ma non lo farei lasciare il mio amore. Io riconosciuto nel mistero e poi finissimo in mio momento. Ho scelto la mia bella verità mentre sono postata ai quali pensi. Con il nostro cuore lo cerco non lasciarmi legare ai quali pensi. Ecco, e si vede tutti i suoi figli, fammi il mio amore e la tua distanza. Adoro la tua natura, la mia volta, perché ho scelto il mio amore. Con il nostro cuore lo cerco non lasciarmi legare ai quali pensi. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Venite a me e a chiudere il mio amore e stai a chiudere il mio amore. E io vi amore sotto il mio amore. Amore. For Do Do No palazzo a chiudere il mio amore. Grazie a tutti.